Musica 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 Andy numero 9 Pancrazio numero 11 Lord Bandit numero 1 Scineria 3 E beh ecco 7 Nordbound e T1 Minchia non ci sta il culo Va bene che sono grasso Non ci gappio Ragazzi per regolare la posizione Guarda Tolga dietro Ok Guarda ripetere Wow, tantissimo! Wow, tantissimo! No Cazzo PORCO DIO Ok Qua scelta No Qua Non qua Piano Piano Vai Piano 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.